da monumento sacro a set cinematografico. È ciò che succede alle spalle del Santuario del Redentore, dove sulle note dell'ultimo successo del cantante Neffa Sigarette, il comico nisseno Marco Mugavero, in arte Marvin, ha realizzato un videoclip parodia imitando la voce e le movenze del cantante salernitano. Diretto da Cristian Abate, comico nisseno del duo I Fusibili, tra paesaggi suggestivi e antenne televisive, Marvin ha invitato le giovani comparse, ma anche più assidui frequentatori del santuario, a fischiettare la canzone, che altro non è che un invito all'amore, quello che non conosce altezze, distanze e età. Innanzitutto ho fatto una cultura generale sul repertorio di Neffa, quindi guardavo tutte le sue canzoni, da Io e la mia signorina a quelle nuove, tra cui Sigarette, che è proprio la canzone che abbiamo preso di mira. Dopodiché ho studiato le movenze, la voce, che è molto fondamentale perché è una canzone, e mi sono messo cappellino e ho iniziato a cantare come lui. Guarda, io non fumo, quindi sono un astemio di fumo. Quindi diciamo che è stata una parodia che ha cambiato totalmente tema, ha virato su un altro argomento che non possiamo svelare perché sarà il centro fondamentale del ritornello. Quindi, però il tema non è il fumo. Quindi hanno partecipato anche i non fumatori, è stata una cosa che ha coinvolto anche persone che non sanno neanche cos'è una sigaretta, quindi che ci sono le persone che non sanno cos'è una sigaretta. Penso. Il Redentore, non sveliamo il perché, ma diventa un luogo fondamentale poi anche nel video. Tante le comparse, tante le persone che sono venute questo giorno, ed è bello perché poi si ritrova qui tutti insieme fra amici, persone che non si conoscono, che poi si fa amicizia, si ride, si scherza e si fa anche qualcosa di concreto che speriamo nel web vada molto bene. Un bel lavoro, ancora è in fase di montaggio, ma penso che a breve lo vedremo il 6 settembre, collegatevi su YouTube, sulla pagina di Marvin e vedrete che penso che sarà proprio un bel lavoro. Una canzone che non ha ancora un titolo, ma che presto verrà condivisa sulla pagina web Dovevo, curata da Marvin, autore già di altre canzoni parodia, alcune delle quali ironizzanti l'uso spropositato dei media da parte dei ragazzi. Questa è la terza volta che prendiamo di mira una bellissima canzone, perché questa lo è. Le altre due sono state A Sky Full of Stars dei Coldplay, che è diventata Non c'ho Sky, un inno per tutti coloro che non hanno Sky. E la seconda è Buon viaggio di Cesare Cremonini.